ragazzi e benvenuti in questo nuovissimo video. Oggi vi faremo vedere come fare uno slime solo con la colla stick, con la colla Frit. Fitz, come si prepara oggi? Dobbiamo spalmare la colla sulle nostre dita. 2 dita, questo qua è il pollice, L'indice e il pollice, oppure il medio e il pollice, come volete. Ecco, ora poi iniziate a fare la ragnatela. una ragnatela che fate così e vi vengono dei fili di colla. Vedete che vi sta venendo la ragnatela? La ragnatela è venuta bene. Ora prendete la colla Questo rimasta. qua è lo slime che viene, però se dite che è troppo piccolo, questo qua, se dite che è troppo piccolo nel nostro, gli iscritti che commentano potete farne ancora un altro per attaccarlo a questo, un altro per attaccarlo a questo e poi viene grande. La massima quantità dovrebbe venire così, poi non si potrebbe fare più tanto. Allora, ora prendete la colla rimasta dalle vostre dita e poi attaccatela. E poi Prendete dai prendete lati e si stacca la ragnatela. Ecco, Poi cominciate a modellarlo e il vostro slime. ecco, ora è pronto. E io lo attacco al mio. Lo scotch E se volete lo potete anche colorare. sì, con i pennarelli, però non con i coloranti acrilici, perché sennò poi è troppo, una quantità troppo piccola, quindi non riuscite a colorarlo con i coloranti acrilici. Quindi potete colorare con i pennarelli, fate così con i pennarelli un po'. Beh, spero tanto che questo video vi sia piaciuto. Ciao!